Buonasera da Meteo.it. Siamo alle porte di un fine settimana dominato dalla presenza dell'alta pressione che manterrà il tempo stabile e soleggiato su gran parte del nostro paese. Vediamo subito insieme le previsioni per la giornata di domani. Il sole sarà protagonista sull'Italia con al massimo il passaggio di qualche nuvoletta innocua. Stesso copione per la giornata di domenica anche se nel corso delle ore ci sarà un aumento della nuvolosità sul nord ovest con qualche pioggia in arrivo sulle Alpi occidentali ma ancora tanto sole sul resto dell'Italia. Nella giornata di domenica le temperature tenderanno ad aumentare, si porteranno ovunque oltre le medie stagionali con punte di 26-27 gradi in Sardegna e in Sicilia. Per tutti i dettagli sul tempo, come sempre vi invito a consultare il nostro sito meteo.it.